Non è stato carino... Bene ragazze, la serata è finita, tornate in camera, forza a dormire, avanti Le gemelle, anche voi a dormire, la festa è finita, forza, andate Corazzo, ci stavamo divertendo Allieva, mi hai sentito? A dormire Sì Sì? Sì, ho sentito, ma prima vorrei andare a... Fare colazione È possibile? Sì, è possibile Ciao, tutto bene? Ciao Sei l'ex ragazza di Tiago Ehm, l'ex, e... sì, non so, più o meno, sì Sì, sì, più o meno Uno di questi giorni potremmo uscire tutti e quattro, magari avere qualcosa In quattro? Tu, io, Tiago e tua sorella Ah, sì, sì, certo, ma prima potremmo fare qualcosa solo in due, no? Sai che hai ragione Hai proprio ragione Jasmine, ma sei impazzita? Come puoi uscire con me? Ma è perfetto, è l'ultima notte, oggi o mai più Beh, fammi gli auguri Stai attenta Ma certo Pronta? Pronta per andare a dormire, sì? No, neanche persona Ti va di venire a vedere l'alba con me? Io non so andare a cavallo Andiamo, vuoi farmi credere che in vita tua non hai mai fatto equitazione? Equitazione, sì, equitazione Quindi sai andarci? Sì, certo Tranquillo, stai calmo, eh? Sei molto dolce, lo sai Di cognome fai aracciatela E di nome? Ah, non lo conosci? No Beh, indovina Sai una cosa? Un amico di tua sorella mi ha parlato bene Non è possibile che una ragazza così bella e così dolce non abbia un ragazzo E chi ti dice che non ho il ragazzo? Ah, quindi ce l'hai Indovina Abbiamo degli impegni nel fine settimana Simpatica tua sorella Sì, ti piace? È carina Potremmo uscire in quattro Ehi, aspetta, siamo i quattro Il tuo cavallo, il mio, tu, io No, sono seri Il mio amico non mi ha detto nulla Però si vede che è pazza di lei E comunque io... Va bene Molto bello il cavallo Però ora scendiamo Fammi Devo andarmene Prima ti devi alzare Prima ti devi spostare Hai degli occhi stupendi Sì, bel tentativo Adesso spostati che devo andarmene Io non ritorno a cavallo Preferisco andare a te No, no, assolutamente no Se non lo fai adesso avrai paura per tutta la vita Dai, ti aiuto Ti va? Se non lo fai adesso avrai paura per tutta la vita Dai, ti aiuto Ti va? Allora Ora sì, abbiamo tutto Manca soltanto Gekka Ragazza Gekka, Gekka Ciao Asfalto No, no, no Siamo di nuovo tutti insieme L'auto, il cemento e io Forza Gekka, andiamo Aspetta, stiamo parlando Su Andiamo Andiamo Qui, Gekka, qui Forza Qua, qua, qua Entra, Gekka Accidenti Pronti Adesso sì Perfetto, andiamo Bene Hai visto? È stanco morto Paura Gekka Gekka La bambina La bambina è Cristobal Stanno dormendo Basta Controllati Basta Questo cos'è? Perire e Maggi Cari Melchiorre Gaspare e Baldassarre Mio papà mi ha detto di scrivervi Per chiedervi dei regali Perché sono un bambino Ma io non so cosa chiedervi Anche se Pensandoci bene Sì Ci sono alcune cose che vorrei chiedervi Forza Damene un altro Damene uno, due, tre, quattro Aspetta un momento amico Rama Basta Rama È quasi mattina Sorge il sole Andiamo No, no, no Venite a ballare Forza Togliti la maschera Forza Venite Rama Rama Vieni qui Ti sto parlando Vieni quando ti parlo Allora Guarda Guarda Vedi Non c'è più nessuno No, no, no Aspetta Aspetta Prima Scusa Capo Mi dai un altro giro di tre tequila Le paga Le paga l'amico Il suo amico Forza Lo paga il tuo amico E lo porta qua Ragazze Ragazze Ma viene andata di già Ma Ciao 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 domani E presto Ciao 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 Tornate domani E io vi aspetto Alla grande Ciao Guarda Questo vuol dire che sei pronta Stai per partire Ma pronta per cosa? Per andare dove? E poi Che cos'è questo posto? Chi sono io? Ascoltami La risposta a tutte queste domande È nel posto dove andrai Questa e molte altre Moltissime risposte Migliaia di risposte Stai dicendo che non posso Riavere la mia vita di prima? No Nessuno può Bene Bene Devo partire Forza non c'è tempo Non c'è Aspetta Aurologio Ho bisogno di abbracciarti Beh Ora basta Dai No Ancora un pochino Bene Dai Dai vai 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 Ci ci Parte il treno E cioè Vai Quindi Re Maggi Ci ho pensato bene E sì Che io sia Che io sia un bambino normale Il cielo Il cielo Giusto Sielo dov'è Perché non è qui a salutarci Che c'è ragazzi? Non avete più sangue Non avete più sangue nelle vene Sì amico Però riduci un po' la velocità Che ci ammazziamo tutti Se non ti piace come guido puoi seguire Ok? Vai Rama Rama mi vuoi ascoltare Fa come dico Sei un po' di acqua E poi non conosci la strada E' pericoloso La strada ci penso io Un cavallo Un cavallo Sta dentro Stati Stati Che c'è la strada è la vita e hai che acceptare quando ci dice che deve cambiare e di lasciare di giocare e di pensare che è tempo di buscare un amore e voi che aspettate nena, non c'è conto dato nena, non ti perdisci niente nena, te voy a buscar nena, non ti perdisci niente nena, non ti perdisci niente nena, te invito a soñar già è molto tarde Per essere Esa nena Che ha di creare Io preferisco Una mujer E ancora Questo sta per succedere Non ti piace Non vuoi capire Non vuoi capire Que è tempo De buscar un amor Non lo sape Nena, non hai contos Nena, non ti perdas Nena, te voy a Buscar Nena, non ti Non ti preoccupi Nena, non ti Non posso Nena, te invito A soñar Nena, non ti perdas Nena, non ti perdas Nena, non ti perdas Nena, non ti perdas Nena, te voy a Buscar Nena, non ti Nena, non ti perdas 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 Grazie per la visione